Perché è buona? È faggia? No! E ciao! Sono io! Non so peccolo il cazzo, tu che non è qui! No! Non fa schifo il fanno! Non fa schifo il fanno! No! No! Non fa schifo il fanno! Non fa schifo il fanno! Accomandare quello giallo, eh! No! Ai! Ma il lago! Si fa troppo pesciso con la bata! Vediamo! Ah, la feita! Non fa schifo! Non fa schifo! Come fanno! Se l'hai portato lì! Allora se la metto dentro un po' No! Guarda quanta pellezziante! Se la tiene con le giallo! Se la sta dividendo! Grazie! Guarda! Se la divide! Non fa schifo! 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 arrivo qui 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 Sì, sì. questo è un rapace ti tira su un dito e se lo mangia anche ciao è un capo eh oh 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 dr che il è del il sì Grazie a tutti Grazie a tutti